Ok, va bene, da quinta volta che registro. Allora, Berto Barbarani, I due canzonieri, libro terzo, Le Montebaldine. Questa poesia è del 1900, il Montebaldo e le Montebaldine. Coi piedi nel lago e con la testa sconta fra le nebbie che fuma a fiocchi, a fiocchi. Una tempesta quasi sempre pronta per fulminar le barche dei pitocchi. Cargo de gobe che finisse in ponta, col fuoco driento che lo magna a tocchi. Quando la rabbia nel cervel che monta, tutta brontolamenti e tutta sciocchi. E i boschi alti su de furia, sotto i colpi del vento che li scuria. E no che baito che si tegna saldo, e no che fosso che non para un progno. Una notte svegliandomi da un sogno, dalla Ferrara ho visto Montebaldo. Lago dell'acqua fresca e celestina, delle fontane che te sbrissi e drento, laudegarda dalla reccia fina, che te senti tremar le vele al vento, e i limonari, quando che si inchina, giù dalle rive, a farti complimento. Le t'ho vista scappar quella regina, che gli aveva impresionato a tradimento? Cosita a sera i barcaroi che canta con una malinconia che non fa pena, bina l'erede che gli aveva spanta. E i canta sulle rede piena, finché la donna a casa si descanta, attorno al fuoco a pareggiar da sena. Quando che il lago fa la sua cantata, il Montebaldo per dormirsi quieta, e non che singia o albera o stradeta, che non si senta l'anima striata, e allora, svelte, ciapa sulla strada, proprio incontro a Verona, che le spetta le ariete fine che mi fa poeta, lucide e fresche come la rosata. Perché gli artisti delle cose belle, quei che roba il verde alla campagna, quei che strussia i basi alle putele, sappia il segreto deste cose buone, e traverso il cervel della montagna veda quadri de versi e de madone. Come che le ne piove da montagna, col fasso a spalle e la pissetta in testa, cantando le vilotte della festa, e il massetto infilà nella pistagna. Zo per le senge, Dio che le compagna, no che sassi né bissi che le arresta. Fassa bel tempo o fassa la tempesta, col sol che sciocca o l'acqua che le bagna. Coi sini gonfi e stretti in penitenza sotto le corde e al Montebaldo griso, dove che sboccia il fior d'esta semenza. Col vento in reccia, pien de paroline, col lago in fronte che speccia il viso. Ecco che passa le Montebaldine. Allora, ci sono un po' di note. I sciocchi sono gli scoppi, che li scuria, che li frusta. Dalla Ferrara di Montebaldo, ridentissimo paesello di montagna dove i turisti usano per solito pernottare prima di salire in cima al monte. Certo, il Ferrara di Montebaldo è quasi l'ultimo paese del Veronese, si può dire, dalla parte ovest, dalla parte est del Montebaldo. Dalla parte ovest c'è il lago di Garda con Brenzone e poi Castelletto e Malcesine. Letto viste scappar quella regina, si allude ad Adelaide di Borgogna, fatta prigioniera da Berengario I nella Rocca di Garda e di là fuggita e ricoverata a Canossa. Bina raccolgono, spanta sparsa. Se descanta significa si affretta, si sollecita. La sengia è una roccia, è una rupe, striada, stregata. Ma anche, oltre che a stregata, credo che abbia un altro significato. Qualcosa che sia passato qualcosa di severo, che l'abbia rovinata, che l'abbia imbruttita proprio. Quei che gestrussia, che sciupano.
Ok, Pessetta il fazzoletto, le vilote stornelli delle valli veronesi, Pistagna risvolto del giubbetto, le Montebaldine sono le contadine del Montebaldo. Grazie per l'ascolto e se vi piace come ho letto questa poesia vi chiedo di sottoscrivervi al mio canale. Grazie, arrivederci.